Dal 30 marzo al 3 aprile la quarta edizione del Festival Monfalcone Geografie. 5 giorni e una notte con incontri, lezioni, passeggiate e tante iniziative per comunicare il valore della geografia, per indagare luoghi di oggi e luoghi della storia, paesaggi fisici e dell'anima. La terra come geografia da salvare. Nel Geo Village di Piazza della Repubblica e in molte sedi di Monfalcone. Il Presidente del Consiglio Mario Draghi è arrivato a Palmanova in visita alla sede regionale della Protezione Civile e all'hub dove sono stoccati i mezzi e materiali in partenza per l'Ucraina. Alla visita hanno partecipato anche il capo del Dipartimento di Protezione Civile, Fabrizio Curcio. Il Premier è stato accolto tra gli altri dal Presidente della Regione e della Conferenza delle Regioni Massimiliano Fedriga e dal Vice con delega alla Protezione Civile Riccardo Riccardi. A Palmanova si è svolta una riunione operativa con le autorità competenti e un incontro con i volontari della Protezione Civile. Che purtroppo ancora oggi, nonostante i forti finanziamenti, perché quelli non mancano, ancora... Assessore Zilli, oggi riunione della quinta commissione consigliare, si è parlato del PNR, di fondi europei, si è parlato soprattutto dell'importanza del dialogo col territorio. Sì, nella fase ascendente della legislazione europea è necessario che oggi si affronti con maggiore incisività il ruolo e il rapporto che c'è con le autonomie territoriali. Noi siamo convinti di questo, il contributo che diamo in tutti i documenti che riguardano la programmazione europea mira al partenariato, cioè alla condivisione con i soggetti portatori degli interessi proprio delle esigenze di questo territorio, il contributo che come Giunta regionale offriamo al Consiglio per la sessione europea incide molto sotto questo profilo, per cui siamo convinti che l'Unione Europea debba tener conto delle esigenze e delle potenzialità dei territori per poter costruire le scelte del futuro. Inaugurazione del cantiere di Casa Cavour a Udine, promosso da Aquileia Capital Service. Alla presenza del sindaco Pietro Fontanini si è tenuta la cerimonia del taglio del nastro che rappresenta l'avvio dei lavori di restauro conservativo di Casa Cavour, lo storico palazzo nel cuore di Udine che presto tornerà al suo splendore storico grazie al progetto di riqualificazione residenziale. Dal 30 marzo al 3 aprile la quarta edizione del Festival Monfalcone Geografie. 5 giorni e una notte con incontri, lezioni, passeggiate e tante iniziative per comunicare il valore della geografia, per indagare luoghi di oggi e luoghi della storia, paesaggi fisici e dell'anima. La terra come geografia da salvare. Nel Geo Village di Piazza della Repubblica e in molte sedi di Monfalcone.